stiamo realizzando un impegno che possa prevedere il fatto che la gestione futura del Mose possa essere attribuita alla città metropolitana di Venezia. È stata depositata lo scorso maggio alla Commissione Ambiente della Camera la proposta di legge dei parlamentari del PD per assegnare al sindaco metropolitano la gestione in esclusiva del Mose, che verrà finalmente ultimato nel 2018. Secondo il testo del PDL, la città metropolitana dovrà dotarsi di una realtà tecnica in grado di gestire il Mose nella pratica, naturalmente con risorse ingenti trasferite dallo Stato. Ho anche scritto al ministro Enrico Costa, annuncia il deputato Andrea Martella, per chiedergli lumi sulle tempistiche del trasferimento alla città metropolitana delle competenze dell'ex magistrato alle acque. Mi ha assicurato che il provvedimento necessario è imminente. Abbiamo lavorato nel corso di questi anni, di questi mesi, per fare in modo che alla città metropolitana e al sindaco di Venezia vengano attribuiti più poteri e più competenze sulla laguna, sul suo disinquinamento, sul suo risanamento, sulla polizia lagunare. È la prova, chiosa Michele Mognato, che i parlamentari veneziani hanno fatto la loro parte, come l'hanno fatta per ridurre le sanzioni dovute allo sforamento del patto di stabilità. Il tema vero che ci si pone è che c'è una narrazione confusa da parte del sindaco che non sempre aiuta a far approvare i provvedimenti giusti per la nostra città. Una narrazione confusa. Se il sindaco dice che per il Salva Venezia si poteva fare di più non ha torto, perché si può sempre fare di più, riconosce Mognato, ma certi toni non fanno sicuramente bene al confronto istituzionale. Il governo ha respinto un emendamento che era quello che metteva una pietra tombale, ma nello stesso tempo ha approvato gli emendamenti che dicevo che aiutano il Comune di Venezia. Certo, poi anche l'amministrazione deve fare la propria parte, insomma, e quindi deve fare quelle azioni rivolte al risanamento definitivo del bilancio del Comune di Venezia, che è penalizzato dalle vecchie entrate della legge speciale e dal Casinò di Venezia.